Buongiorno, buongiorno, stamattina corsetta per sgrassare e spurgare tutto Buona domenica a tutti i coccodrilli, ora si riparte, sempre belli carichi E poi, quando sto al mare, dopo ho fatto una corsetta, adesso devo fare un altro pezzo Mi viene sempre voglia di faa Ormai è tattico, il faa, tattico, faa Bravo, bravo, grazie, eh grazie, so che so bravo, grazie Ma non è bravo, ti fanno sempre gli applausi, eh, grazie, grazie No, vabbè, sta pieno Pronto per andare in spiaggia, palloncino, coccodrillo Oggi beach volley per chi vuole, sono vicino al campo da beach soccer a San Benedetto Quindi un pennello così per la spiaggia, c'è il salva pennello Fate così, ta, e salva il tuo pennello, così non ti va sulla faccia Guardate, è semplice, il salva pennello, la nuova moda dell'estate Quello giusto, solo le vere sfide Siamo al laterale di San Benedetto Eccoci qua, questa squadra qua Guido, top, Marghe, nocciolina Contro, Fabiao Brasile Attenzione, vallè com'è? Come fa la sabbia? Come fa? Come fa? Grande, eccolo Leonardao Loro sono brasiliani ragazzi, eh Attenzione Beach volley, siamo passati al beach soccer Vado in porta? Vai, calcia Madonna che razzo Mamma mia, grande nocci Esulta, esulta Tanto sport Una bella tagliatella Eh, qui? Dopo tutto sto sport Però le quattro Torneo Beach volley Oh bravo C'è anche Fabiao Questa settimana Davidu Sta pieno di vincite Mille euro di buono Aggiudicati a 39,47 euro Con 1656 Puntate utilizzate Airpods Pro 2,79 Costo Aggiudicati a 18,74 Qua 861 Puntate Utilizzate Ora venite con me Vi porto Aste live Guardate quante aste live In giretto nella Sezione luxury Eccola qua Guardate che lavoro Guardate anche il rollo Fate swipe Iscrivetevi E io vi regalo 10 puntate da utilizzare Forza Collettino Umiltà Per terra Il covo Il covo del coccodrillo Ho fatto una pendica Pazzesca Sul covo del coccodrillo Senza lettino Destro sinistro Antipasto Destro sinistro Antipasto misto Sotto Brava Così Vai destro sinistro Antipasto misto Delo Dell'estate Con il costume Dell'estate Sta pieno La maglia dell'estate Swipe Domenica Pizza In spiaggia Mo' piove tra l'altro Gli oliva scolari Top Stop Siete qui? Eh Sei contento Guarda che sono questo Fermati però Ma tocca un po' di coglioni Ma sei sempre cattivo Ma tu E da sta ferma Che c'è con l'occhio Va bene Che vede? Che vedo Vedo quel che c'è E dopo che vede? Un po' di coglioni E poi? Ah che seppia Il cincillà com'è stato? Bene Sta bene Lascialo fare Che ha fatto questi giorni? Beh Ha fatto quel che vada a fare Cioè? Pisciato E dopo? Oh basta che te levo di coglioni Non è come rire quanto è contento Eh Vieni a fare l'interrogazione Fare Che t'hanno dato da te? Che merda? Una persona che adesso dopo ti dirò chi? Guarda davanti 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 Oh bello Vedete Adesso l'ha benedetto Papa Francesco eh Ma bello Rosario benedetto da Papa Francesco Bello Bello Ora mi metto subito Ringrazia questa persona Tanto ci vede Ciao Grazie tanto Non so chi sei Ma mi hai fatto un regalo bellissimo Hai visto è stato male il Papa? È stato male Eh perché si dimette Sta zitto eh Si dimette Da retta Sì Eh no Eh no è vero Si dimette No Ma Eh no è vero